e lo sguardo di Francesca è tenero, di vera festa. Chissà il decano Daniel, bravi, bravi, i fa proprio bel. A sentirvi suonare e cantare, per me è come ritornare. Ritornare sulla terra con il cuore. A proposito, vi ha sentiti anche il Signore. Ho qui tutti gli affetti della mia ca. I nomi non li dico, li conoscete già. Per non andare in emozione, lo scrivente è un po' piagnone, per tagliar la testa al toro, due parole al nostro coro. Siamo tutti appassionati e magari un po' stonati, ma se un canto va un po' bene, ti si allargano le vene. E se il Fulvio è soddisfatto, anche il dado è proprio tratto. A sentire canti e suoni, mi sovviene anche il Manzoni, che a vedere questo prato metterebbe qui l'innominato, anche se nessun mi creda, fra Cristoforo e Oneda. Mentre ai corni senza indugio, Don Rodrigo al suo rifugio. La Lucia cerca casa, permette, cercherà giù da Giuseppe. Mentre Renzo frastornato cercherà su da Donato. La monaca di Monza stamattina è andata in Valcellina, mentre Egidio sciagurato per adesso è in mezzo al prato. Don Abbondio col suspet che si accasa su al barchet. Don Lisander, scusi un tant, sto parlando un po' troppo in grande. Mi ritiro poco poco. Tanti auguri alla Proloco. Qui invece non si stona. La Proloco è il progetto per Valbrona. Ora Vittorio vi saluta. Spero che vi sia piaciuta. Ho scritto, ho guardato bene il viso. C'era in giro anche il Griso. E assieme a lui mi dico, Cribbio, l'altro bravo è il Truce Nibbio.